Che cos'è la bellezza? Bellezza non sono i capelli lunghi, le gambe magre, la pelle abbronzata e i denti perfetti. Fidatevi di me. Bellezza è il viso di chi ha pianto e ora sorride. Bellezza è la cicatrice sul ginocchio fin da quando sei caduta da bambina. Bellezza sono le occhiaie quando l'amore non ti fa dormire. Bellezza è l'espressione sulla faccia quando suona la sveglia la mattina. È il trucco colato quando esci dalla doccia. È la risata quando fai una battuta che capisci solo tu. Incrociare il suo sguardo e smettere di capire. Il tuo sguardo quando vedi lui. Bellezza è quando piangi per le paranoie. Bellezza sono le rughe segnate dal tempo. Bellezza è tutto quello che proviamo dentro e si manifesta al di fuori. Bellezza sono i segni che la vita ci lascia addosso. I pugni e le carezze che ricordi ci lasciano. Bellezza è lasciarsi vivere. Emma Watson